Poesia, lo sport. Sappiamo lo sport quando ha valore per un udatore, per una persona che corre per strada la medaglia tanto meritata, che alleni non per il corpo ma per la mente, per avere un'anima indipendente. E' perché lo sport sta in tutto ciò che facciamo, anche i polmoni si muovono quando respiriamo, perché ciò che ci insegna a vivere ci insegna a crescere. Il fair play nello sport è come la vita, o giochi leale o vieni bandita. Siamo fatti di 752 muscoli ed un solo cuore. La nostra passione non muore. Vogliamo rendere il mondo con lo sport una cosa migliore. La palla che tocca a terra con una schiacciata. L'atleta è arrivata. Il karate è pura passione e il calciatore ha fatto con decisione. Uno sport è sacrificio, è soddisfazione. Allenamenti in continuazione. Con la tenacia del guepardo arrivare al traguardo. Fare sport è sentirsi liberi, restare in piedi, essere guerriero.